che viene ogni anno dedicato alla lingua occitana e chiamiamo sul palco Estelle Ceccarini accompagnata da Eliane Tourtel. C'est sympa, si, c'est sympa. Eu leggi su in Provençal. Canne, saladelle, salicorne, che li fai? Come quelle piante emblematiche, Estelle Ceccarini porta in elle Camargue. Estelle es Camargue. Des plantes telles les raíces et la sabour. Et c'est sa richesse double, est la double influence de l'aigue et de la sau. L'écriture d'Estelle est também riche d'une double influence, aquelle de Mistral et aquelle de Darbau. Se podem pas évoquer aquelles plantes, aquels paysages, sans mentionner deux autres éléments caractéristiques des provinces et des Camargues, le vin, le Mistral, et le soleil d'une luce toute particulière. Estelle ten também do Chivau. Autre simbeu camarguin n'a le vent et la force, un mai de la liberté. Tout à coup, la thèse a sa sensibilité tout en continuant son activité d'enseignarelle et de poétesse. Incarne à cette luce de la vasture camarguenque et son biais de les rendre tra la magie des rencontres. Porte en elle la richesse des langues voisines et amigues, per de que siegue la langue qu'escrigue, Estelle sau dubri nostres esperi et fa vivre la magie des paroles fargades. Présenta et mettre en valeur Estelle prennent tout son sens et renforcissent le lien entre les confins montagneux et l'âme provençale. Eu também vou dizer que mot avant de vous legger en provençal, vole d'un premier grammacia de seguir la colle du premio Ostan in Cavalcanti per che le riconoscesse che mi pertocca forza. Vole grammacia Eliane che m'accompagne et me fa une gaudi grande. Et mai che mai ha une pensade di grande forse smugude per l'amiga che è demorada en Provence, qui n'a pas pu venir, est Corinne l'héritier, qui a fait une œuvre de grande parce que je pense qu'elle est qui vieille, qui a écrit à ce texte qui est trop beau, et donc Corinne Beleu nous écoute, ne savait pas, mais avait une pensée de grande pour elle. Le poème siège per te sul letto, per lo plein di parole dell'air. Le poème siège per scriccia, là che dis dell'amo, li raro, li draio, lo vaste. E siège mai che mai, recatadu segueur, recalieu de clarins sous le sourd nescunde, e infime belughetto, is autri cor, porcido. La poesia sia per te soltanto, con la pienezza di parole libere, la poesia sia pietra scritta che dall'anima dice i limiti, i sentieri, il vasto, e sia soprattutto rifugio sicuro, piccola braccia di luce nascosta sotto il buio, minuscola scintilla agli altri cori donata. Grazie. Chiamiamo a consegnare il premio a Estelle Ines Cavalcanti.
Approfitto che qui siamo 3 donne che rappresentiamo. Noi in Occitania non ci sono tantissime donne che fanno delle cose, quindi trovarsi qui tutte e 3 è molto bello. Siamo tutte e 3 donne impegnate per scopi diversi, cioè con diversi personaggi all'interno per la lingua e la cultura occitana, e ne approfitto che sono con loro per ricordare che qui sono passati 17 artisti occitani, uomini e donne, che alcuni personaggi molto importanti che ci hanno segnati, che hanno segnato la nostra vita, non ci sono più, sono passati di qua, abbiamo vissuto dei bei momenti insieme e vorrei appunto ricordarli con loro e dedicare questa 17esima edizione del Premio Stana a tutti coloro che sono venuti, sia che ci siano ancora, sia che non ci siano più. Grazie. Adesso facciamo una canzone che non ha bisogno di essere presentata, vi chiediamo di cantarla con noi perché la sapete tutti e abbiamo messo una strofa in particolare per omaggiare Estelle. Denande ma fenestro, ja Canto